Si indaga 360 gradi dopo l'omicidio avvenuto ieri sera a Favara. A essere freddato con 6 colpi di pistola Carmelo Bellavia, 51 anni. L'omicidio è avvenuto intorno alle ore 18:45 all'interno della sua attività aperta di recente in via Fausto Coppi numero 20, nella zona San Francesco a Favara. L'uomo è stato colpito dai suoi sicari al petto e al fianco. Vicino al corpo, riverso per terra, sono stati ritrovati 6 bossoli. Si indaga, dicevamo, in diversi ambiti per capire chi e perché abbia voluto ucciderlo. La pista maggiormente seguita dagli inquirenti sarebbe quella mafiosa. Carmelo Bellavia è il padre di Calogero, il vivandiere di Gerlandino Messina, il boss di Cosa Nostra, arrestato nell'ottobre 2010 in Viale Stati Uniti a Favara. Il 51enne era stato accusato e poi condannato assieme al figlio e al consuocero per aver favorito la latitanza del boss. Sul posto sono intervenuti gli operatori sanitari del 118 e i rianimatori, ma per Bellavia non c'è stato più nulla da fare. Hanno lavorato per tutta la notte i carabinieri della tenenza di Favara, il nucleo operativo e il reparto operativo di Agrigento, nonché la sezione investigativa del reparto operativo. Sul posto anche il magistrato della Procura della Repubblica di Agrigento, il sostituto procuratore Matteo Delpini. La salma è già a disposizione del dottor Delpini, che dovrà decidere se far eseguire l'autopsia oppure no. Della serata di sangue è stata anche informata la DDA di Palermo, quindi non si esclude che le indagini possano passare alla direzione distrettuale antimafia. Importante ai fini delle indagini si potrebbero rivelare le immagini dell'impianto di videosorveglianza di cui l'attività commerciale, un deposito vendita di bibite e bevande, è munita. Bisognerà capire se in quel momento era attivo e cosa ha effettivamente registrato. Intanto il magazzino che fa angolo con via San Michele è stato posto sotto sequestro. Il fatto successo ieri sera è il secondo omicidio in poco più di 2 anni a Favara. Come ricorderete, nel novembre 2012 in via Napoli venne freddato in strada il re delle slot machine, Palumbo Piccionello.